Pronti Valsecchi? Se mossa ben do stai? Molo S24B, motonave Mimì, ultima consegna e rientro. E rientrando ne compri duetti de fontina. Signor sì, passo. E' chiuso. Cosa fa? Consegno. E le scape? Eh, le ho. Sulla pacca niente scape. Come dal pedicure? Levatele. Senti, in questo pacco c'è una giacca a ventola e una mantellina impermeabile per l'ingegnere Zambut. Una presa d'aria. Ah, scusa. C'è anche una... Ecco, una ricevuta da firmare. Tenga. Aspetta. Aspetta. Cosa fai? Oh, mi scusi, stavo provando a guidare Questa è la ricevuta Non l'ha firmata? No, si porta via tutto il pacco Ma come? Se ne vada, per favore Lei mi firmi la ricevuta, io lascio il pacco e me ne vado Intanto questo pacco non è mio, dimmi mi Però è il nome suo, lei mi firma la ricevuta e poi consegnerà il pacco a Mimì Ma Mimì non sta più con me Non ha nuovo recapito? No, non mi ha lasciato nessun indirizzo Pensi che gli avevo dato tutto a Mimì Avevo voluto un anello col diamante, anello col diamante Conto in banca, conto in banca Già cotto di visone, già cotto di visone Appartamento in centro Appartamento in centro? No, non gliel'ho fatto E l'ho fatto bene Così un'altra volta impara Guardi, tutti i vestiti fatti su misura, sa? In Inghilterra Giacche di cashmere Vestito un po' mascolino? Sì Con un carattere forte Con delle punte si vuole anche di durezza Ma fondamentalmente dolce Dolcissimo Dove sei Mimì, dove sei? Chi lo sa? Ma dopo due anni che stavamo insieme Una letterina con due righe Leggi, leggi Fiumicino Ma poi lo sai per chi ha perso la testa? Non l'ho fatto in tempo a leggerla Ma sai per chi ha perso la testa? Per chi? Per una donna Lei non aveva mai sospettato di niente Di cosa? Ma dico che la sua ragazza fosse un po' strana Mimì Insomma, le piacevano le donne Ma noi non ci siamo spiegati Mimì è diminutivo di Domenico Allora lo strano è lei Sì Perché c'è qualcosa di male Beh, io devo andare Ho l'impegno di lavoro Devo comprare due atti di fontina Lascia No, non mi lasciate solo Guarda Bevi una cosa prima Ti prego Se resto solo potrei fare anche delle sciocchezze Tu poi devi essere buonissimo Deve avere un carattere dolcissimo Non mica tanto Quando mi girano le palle divento una bestia Come ti chiami tu? Fausto Ma io vado d'accordo sai con la gente dura Anzi Hai già pranzato Fausto? No Vuoi mangiare una cosa con me? Ti piace il pesce? Ti piace il pesce? Beh, dipende Scusi? Valsecchi Per te signor Valsecchi Signor Valsecchi Ho portato costumi da bagno Accappatoi, bermuda Sì, sono per me Appoggiali lì Filare, filare Ma che le è successo? Vedi tesoro Ho scoperto che mi piace il pesce Togliete gli ormeggi e salpate le ancore Si parte per un viaggio da sogno Verso paesi inesplorati Rotta Cesenatico Cesenatico